Dov'è la torta? Ful, è in forno? Aspetti la torta che arriva, caspita, che buona, si dica Truy, torino, gnam, gnam, gnam. Su, non è il Mestre, lo scusce. Che bello arriva, arriva, guardiamo! Guarda che buona, bella questa torta... Mamma mia, sei scuro.. Pettiamola torta noi, mettiamola torta. Assessiamola tutta noi Buona buona